Io ho iniziato a venire qui, ho conosciuto Giffoni dieci anni fa e mi innamorai di Giffoni. Scopri un mondo che non sapevo esistesse, vedevo persone felici, ragazzi felici, bambini e a me è sembrato, non lo so, di essere capitato in un sogno. Sono consapevole che questa è stata un'edizione molto forte, leggerezza, responsabilità, impegno, ma con una parola però che è straordinaria, che si chiama amore. Possiamo guardare con grande attenzione a quello che abbiamo fatto, non è ancora finita, però credo che abbiamo segnato un'altra tappa storica di Giffoni, quindi sto bene. Grazie a tutti. A Cat's Life, regia di Guillaume Medaceschi. The Very Go Round, dall'Argentino, regia di Augusto Villaci. Facciamo un applauso. A Cat's Life, regia di Tom Berkley e Ross White. A Cat's Life, regia di Tegas, regia di Tegas. A Cat's Life, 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 regia di Tegas. Grazie a tutti.